KINGOSH Ragazzi siete incredibili cazzo Stiamo andando davvero fortissimo Il video della scorsa volta è volato Ha fatto tipo tante views Ha fatto davvero tante views Sono felicissimo anche i like cazzo sono aumentati di brutto Stiamo facendo più like e visualizzazioni De in the show Questa qui è la collana dei 30.000 iscritti Che mi ha regalato mio fratello Ziad È bellissima in realtà non è che Cioè non esiste sul mercato questa collana È stata creata apposta per il king Sono strafelice dei traguardi che stiamo percorrendo Un giorno diventeremo la community italiana Più forte e più potente su youtube Il filetto fish ragazzi Io mangio solo il filetto fish quando vado al mcdonald Chiedo che sia la cosa più buona del mondo Sono mica uno di quelli che va e prende il gran cristo Il mac bacon Non sono mica una di quelle persone che va al mcdonald E prende il big mac No paninozzo, filetto fish, salsa bianca Patozze, coca cola zero per mantenerci in linea È una cazzata non è una coca cola zero È una cazzata zio non ho preso la coca cola zero E visto che oggi è un giorno importante e mi dovrò sposare Deve essere un giorno unico Un giorno speciale Sono venuto a Primark per comprare la camicia Più cool, più figa E anche quella che costa di meno in assoluto Per fare un buon outfit, cazzo Una camicia, un anello, un mazzo di fiori E un cartello enorme dove c'è scritto Vuoi sposarmi? Devo cercare le robe più economiche in assoluto Che sembra tipo un vestito Un completo intero Forse ho 50 euro per comprare tutto l'outfit E per completarlo Oggi mi sposo, cazzo Un attimo di attenzione a tutti Oggi per me è un giorno importante Mi sto per dichiarare all'amore della mia vita Mi sto per sposare, signori Gianluca Mi vuoi sposare? Ho già sposato T'hai già sposato? No, che cazzo stai dicendo? No, davvero sto scherzando Non me l'hai mai detto È perché non sono più bravo al Clash of Clans Mi hai abbandonato perché non sono più in classifica a Clash of Clans Va bene, va bene, grazie Andiamo, dai Andiamo Non sei più lo stesso Sei cambiato Non sei più lo stesso Questo qua mi ha rifiutato Perché non ho più il TH all'11 L'amore della mia vita mi ha appena rifiutato Mentre gli stavo chiedendo di sposarmi, signore Non sto scherzando Ho pure l'anello qua, guardi Oggi è un momento speciale, cazzo Un attimo di attenzione a tutti Devo sposarmi e vorrei che voi foste partecipi a questo La ragazza che mi ha venduto le airpods due anni fa Credo che sia davvero giunto il momento di dichiararmi Mariangela Vuoi sposarmi? Sì, grazie Ha detto di sì! Ha detto di sì! Ha detto di sì! Come ti chiami? Anna Anna, piacere Anna, io sono Ash È stato un piacere Ci vediamo dopo quando hai finito Grazie ragazzi, grazie Sì! Abbiamo finito il video L'anello non l'ha ancora preso nessuno Questo anello qui lo regalerò al primo che comprerà il merce dei King quando uscirà C'era proprio la cappa del King Signore, tutte le ragazze mi hanno rifiutato Vuole sposarmi? Non vuole sposarmi? Non vuole sposarmi?